Hafiz Haidar legge le poesie della poetessa Giuseppina Hudet. Anche quando malinconico amo il crepuscolo con i suoi veli, una terra libera, dove il torrente dell'anima scorre sereno, gorgoglia, carezzoso, la mente si ubriaca, del cuore, un arco di speranze, una musica dissonante, un ritmo alterato di venti e marei, fuggo, fuggo dal morente mondo, da quel mondo che è scruto disincantata, e dove il corpo vive in trasparenza sulle acque del suo deserto. Come faccio a spiegare me stessa se chi mi osserva stupirsi non sa della mia maestosa alba, della più lieve primavera, della fiamma che in me divampa senza tregua. al calare del dite Dio mi rilasso e dei miei pensieri il profumo affido al tempo. Grazie. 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 Grazie.